se ricordo come che era sta leggenda. Mi sembra che doveva sui radici, no? E una volta gli ha buttato un masso di radici in una sala, gli aveva portato su, le va via dal campo, se no che gli ha buttato là al fianco di strada. E dopo giorni uno delle famiglie che ha visto sto masso e dice: ma vada qua come che riesco? E le va via il guasto attorno e gli c'era sto bel radicio rosso in mezzo. E là veniva fuori chi ha messo i massi in strada. Ma dove avevo sentito dire, giusto? Mi fa verso Sant'Angelo, là da quei fatti là. Non aveva letto in un libro? No, avevo sentito i vecchi che parlava. Sì. Cioè, praticamente era sta pianta, sto radicio che casualmente lo ha messo su. Sì, che ha tirato su del radice e lo ha messo là in parte su una carriola. Dopo lo ha messo su sto leame. Dopo no, sotto le tave. Io ho messo là in parte, era su una carriola, e dopo si guastai e foglie esterne. Era in stare praticamente? Sì, era in stare, che c'era il caldo, l'umidità del stare, no? Da chi andava a far fiore una volta. Che famiglia era, se ricordo io? Era il reato? Era... Sì, adesso stava vicino, se non c'era reato c'era gli Artusia. Sì, infatti era soprattutto il reato che coltivava tanti radici una volta. E anche gli Artusi, se si ricorda a Casa Grande, il reato stava prima. Vicino a scuola? Sì, vicino a scuola. Ecco, E Artuso stava lo stesso vicino a scuola. Io era che frequentava queste case, come mai? Sì, perché mi stavo qua vicino a Vittoria che chiamava l'osteria. Qua insomma l'inizio, ma andavo sempre a Sant'Angelo perché allora si andava a messa a Sant'Angelo, si aveva amicizie con gli Artusi, con Lorenzo, con tutti. Era osteria a Vittoria, ma scusi. C'era il passaggio di Leo e gli chiamava Vittoria, insomma. Nuovo, cosa era il mestiere giù allora i suoi? Macchinisti.